Dopo 2 libri di narrativa, un libro di poesia. Perché questa scelta? Perché mi sentivo catalogata, imprigionata in un qualcosa e mi piace espandermi e fare cose diverse. Credo che il mondo abbia bisogno di poesia, può sembrare banale, ma lo penso, ha bisogno di lirismo, di cose dette con altre parole che le solite che usiamo quotidianamente. Le tue poesie di che cosa parlano? Parlano d'amore, di vita, di morte, di Dio, della mia città, della mia isola, la Sardegna, e 2 sono tradotte in barbaricino proprio per attaccamento alla terra, che non è mia peraltro. Una si chiama Sardegna, quindi Sardegna, non so, un regalo a questa terra, e l'altra è I giganti, parla di alberi. Poi magari per me sono uomini, Ma perché magari sono per dato me 2? sono... Perché non tutte in sardo? Perché adoro la nostra bella lingua italiana. Un omaggio alla Sardegna lo volevo fare, quindi 2 in barbaricino che considerano una vera e propria lingua, ma 2 su 33 mi sembravano sufficienti. Quando sono nate queste poesie? Sono nate nell'arco di 20 anni, sino a 8-9 mesi fa, quando ho deciso, anche per consiglio, suggerimento di amici, e per la necessità di non sentirmi omologata ad un tipo di romanzo pulp, i 2 precedenti che avevo scritto, e quindi ho controllato un po' i miei scritti, i miei appunti, i miei diari, le mie agende, gli sms che avevo mandato, e le ho raccolte, qualcuna l'ho scritta nuova di zecca, ed eccole qua, 33, come gli anni di Cristo. Perché proprio questa analogia? Ho scelto di chiamarla 33 proprio per il numero karmico degli anni di Cristo, che rivela una passione, proprio per il passius patrio, il patire che c'è dentro questo libro, dentro questa raccolta. Per questo, e sono anche 33 tra l'altro, accompagnate da 7 disegni che ho fatto io. Nelle tue poesie c'è un po' tutto, Dio, l'amore, tratta vari temi. Come mai vai da un tema all'altro? Perché sono plurisfaccettata, controversa, e quindi mi piace parlare di vita e di morte, di Dio, d'amore, di Cagliari, di mia nipote Silvia, di mia figlia Cookie, di mio padre. Vedo tutto e scrivo di tutto.